Shasai J, Gio, Gio, Black, Sunday, B, Ria Vedi che dopo difisso lo sfondo, tipo che sono il migliore del mondo Faccio sta roba, lo vedi che ogni colpo fratello sfondo, tipo morto Vedi che dopo faccio una fatality, nel senso che dopo faccio la quality C'ho tutto il flow del mondo dentro, a questo mio occhio gonfio Vedi che spezzo questo, perché lo vedi che lo metto al cesso Dopo che penso che dopo mi sa, che questo prende lo scolfarta Dopo che vengo mi sa che, tu la patch non puoi scoccarla Se è vestito ti porta pacco, oggi gli attacco che lo scotch carta Vedi di spacco, dopo nel senso va male Se faccio sta roba lo vedi che dopo questo scemo mando a cagare Nel senso che dopo fai strumentale, questo non primo banco comparare Per scopare fra tua madre si paga più del parcheggio fra di questo locale Mi dici che pare, dopo che a questo gli dico di ocane Vedi che dopo se vi è contro me frate non può spaccare Ti voglio che KS è frate mio fratello Ed infatti posso sfondare Per oggi gli do fra l'uovo di Pasqua e gli dico auguri a frate Pasquale Ok! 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 Let's go A, let's go A, let's sunday, black sunday, black sunday, yeah, yeah And everybody say black sunday, sunday, b, ria! Complimenti fratello, ho fatto bella rima Tu non sei rapper, tu sei una sfiga Non ti dico niente sull'occhio, brutta mappina Sai perché? Sei più bello di prima Eh, vabbè va a cagare Sulla strumentale Questo lo batto frate nella gara Perché fra l'ho uccido ed è paranormale Questo pensa che mi batte Frate è una paramentale Perché dice cazzate come Un parlamentare davvero? Tu parli davvero di cosa? Tu sei una merda, ti scriverò in prosa Se faccio trap ti batto qualcosa Questa è una merda, non sei fatto bene Questo non spacca, non sa fare rime Questo non spacca, non sa farlo bene Io sto facendo la droga così bene Fate sul palco, non ci siamo insieme Sono da solo, yeah! Pensa che spacca il fratello, tu molli, yeah! Ti fai la droga ma non è il molli Morti, voi siete morti, molti Questo è il mio punto debole Pensate quelli forti Ok! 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 A questo punto vi verranno assegnati dei personaggi Ogni minuto i personaggi cambieranno Quando io vi dico il cambio Il personaggio a destra è tuo Quello a sinistra è tuo Mi raccomando MC Quando ovviamente inizierà Black Sunday B-Rial E parte dalla partire dei personaggi Quindi vi girate e vedete live Il personaggio assegnato, ok? Ci siamo! Ci siamo! Black Sunday! Let's go Jay! Oh my god! Put your hands up! Put your hands up! Yeah! And everybody say Black Sunday! Yeah! Yeah! Va bene Leonardo Di Caprio Questo lo spacco perché è uno sfigato Io infatti sono Leonardo Di Caprio Ma in questo abbatto sei tu quello affondato Oh! Ti abboffo di chi da molti Sono Christian De Sica e c'ho Massimo Boldi Vai a fare in culo figlio di puttana Batto questo stronzo e che è sta caponata Va bene sei un coglione Io nel culo ti sto mettendo tutto il cine panettone Non spacchi con il rap Questo parco è la scialuppa E non c'è spazio per te Ma stai zitto Che tu sei solo uno scemo E mi sa che ti sto battendo in ogni rima Hai perso così tanti soldi in diavieto Che oggi ti faccio fare Natale in cantina Natale in cantina E' lì che ci ho messo tua moglie quella bambina Questo non sa fare il rap E' così tossico che questo fa Natale al CERT Natale al CERT sì Come di Caprio in the Wolf of Wall Street Mi sa che non ci pensi Sono Christian De Sica Esco tutto fatto dalla tua Bentley Hanno fatto il cambio A chi sto scemo o spung Te sto danno cazzo E ti ci si mannaccia la Ron E' infatti cretino Questo a me mi deve fare un bocchino Sono Big Show e sono contro cannavacciolo Ho paura se ci mi chiamo Sono lo sfavorito Lo sfavorito va bene ti siedi Tu fra non hai il floor Tu sei cannavacciolo E questo è il Masterchef Tieniti la mystery box E' la mystery box Sei un coglione Se ti abbassi le mutande c'è il mappazzone Vai a fare in culo porco Dio Schiaffeggio il culo di tua madre Addios Addios Questo qua non ha flusso lo spacco Io fra te ti entro dentro Ho messo il cazzo sul culo della tua tipa E lei mi ha detto Bell'impiattamento Bell'impiattamento che cazzo Ma mi sa che le botte io te le sto dando Ho guardato il tuo piatto E fa schifo al cazzo Ho sputato il formaggio Vabbè Mi sa che sto sfidando quattro disabili Ma sarei io Salvini Ti prego battimi Yeah Va bene Dio cane Non c'è problema Dio cane Sono bello figo Che la Meloni non voleva l'assaggiare Me l'ha fatta assaggiare Vabbè tu ci speri Io sono il contrario della Meloni Perché lei vorrebbe far entrare tutti neri Yeah Ma stai zitto sul beat Mi sa che io lo sfondo da qui Sono bello figo e così E oggi do il dick A-S-U-A-L-N-I Hai ragione hai spaccato Perché tu fra non mi fotti Io batto anche molti Sono il pupone come bello figo Sembro Francesco Totti Yeah Sembri Francesco Totti Mi sa che io ti do flow Dopo non lo so Bro sono bello figo Perché vinco al gel di battito al talk show Ok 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 Wai giù Ma mi sta piacendo questa semifinale Uno, due, tre Prossima Mancio Due minuti quattro quarti Jay Manda la franza I whip your hand Film it up Quando ti dico black Tu mi rispondi Sunday Black Sunday Black Quando ti dico B Tu mi rispondi real B Real B Real Yeah Ma stai zitto che sfiga Mi sa che questo è soltanto una bambina E' l'ultima volta che si è parlato di una bambina C'era di mezzo anche la cugina Yeah va bene Compare Io a te ti batto e ti affogo dentro un muro Io mi scopo una bambina Mi scopo mia cugina E lo faccio in un colpo solo Yeah Ma non parlare di scopate Frosho Che dopo sul beat sfondo Ti do il dick Ti fisso sì Ogni giorno Sembri la biondina di ogni film porno Si va bene porno Quanto mi fa schifo Che io ti batto Il fatto si è capito Per te il sesso anale È come andare a scuola Ti ci hanno costretto da bambino Yeah Costretto da bambino Ma questo mi sa che cosa dice Una lima Si stava spottonando la camicia Poi la tipa non se l'è sentita La tipa non se l'è sentita Noi la piccolina Qui sopra non ci arriva L'hai capita? Sto parlando della tua sorellina Yeah Della mia sorellina Ci pensa E questo che ne sa mica Lo sa per esperienza Parli della mia sorellina Con il fisichetto Ma sembri fra un prete Che ci prova Con il chirichetto E il chirichetto c'è stato Infatti guardate com'è cresciuto Bravo Compare ti fai male Questa non è una battle È il tuo confessionale È il mio confessionale Ma non fare il coglione Che sei tu il chirichetto E sto dando l'estrema unzione Devi stare zitto cretino Se tu sei il chirichetto Ti sto facendo assaggiare il vino Si va bene di rime non ne hai molte Tu vanti il record di fila per le ostie Molte Perché ti piaceva prenderla due volte Yeah Chi sta spacca Questo con lo stas Faceva zuppelat Vai a fare in culo Ritardato Prendo il vino con Gio Bersa e il catalano Esatto non ci sei Ho fatto molta colazione Al prete Ci ho portato i gioco grave Ti spetto Gli ho portato i gioco grave Perché sono piccoli E pieni dentro Ok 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 Oh my fucking god Prendo il vino con Gio